Un saluto a tutti i campanari di YouTube. Mi trovo a Nimis, sul campanile del santuario di Madonna delle Pianelle, dove abbiamo un concerto di 3 campane in Sol 3. Allora, come potete vedere, le campane sono ancora completamente manuali e quindi vengono suonate raramente, se non in occasioni speciali. La campana minore, intonata Si3 crescente, è stata fusa, come si può vedere, dalla ditta Ingegner Francesco De Poli di Vittorio Veneto nel 1987, in quanto si era incrinata. La mezzana è stata fusa da Lucio Broili, il nostro amato Lucio Broili di Udine, nel 1945. La scritta è difficilmente leggibile a causa della pessima pulizia delle campane. La campana maggiore, invece, unica superstite del concerto originale, è stata fusa nel 1925, come possiamo leggere qua a lato: Me fregit, furor hostis ad hostis, la classica scritta messa sulle campane dopo che erano state requisite, ed è stata fusa da Ciano Colbachini e Figli di Padova, come ho già detto, nel 1925. Come potrete sentire nell'altro video, non sono perfettamente intonate, ma diciamo che ho sentito concerti peggiori. La campana minore inoltre porta la scritta Ite clowns del Signore, dal ciel di Nimis, penestre int vive muerte. Quelli che sanno il friulano, diciamo, capiranno cosa c'è scritto. Per quelli che non lo conoscono lo traduco: i tuoi rintocchi al Signore dal cielo di Nimis, per la nostra gente viva e morta. Quindi presumo sia dedicato ai defunti di Nimis, la campana minore. La campana mezzana non porta particolari scritte, soli Deo, onore e gloria, quindi solo a Dio onore e gloria, mentre la grande è dedicata alla patrona del santuario. Infatti porta la scritta Beati Virgini Nascenti Sacra, quindi alla Sacra Vergine Nascente, in quanto il santuario è dedicato a Madonna delle Pianelle. Oggi mi trovo su questo campanile perché, come potete vedere, stanno arrivando i donatori di sangue con i loro labari e hanno la messa solenne alle ore 11, mentre domani si suonerà quasi tutto il giorno, anche se io non potrò essere presente, poiché proprio domani è l'8 settembre ed è la festa la festa titolare di Santa Maria Nascente, patrono del santuario. Da questo campanile è tutto, alla prossima.